Riflesso. Dolce compagna di viaggio, il tuo cuore lo porterò con te. Ricorderò i tuoi occhi per sempre. Sono sempre quelli di cui mi fidavo, e mai degli altri. Ricorderò quando brillavano nella notte fonda, mentre raccontavo dei tuoi sogni con cui li pronunciavi, nella tua camera, o dei tuoi capelli biondi mentre li spazzolavi. Pettinavi i tuoi pensieri. Cara, ricorderò di te per sempre. Ricorderò della tua mano quando ti dissi che ero parte di te e tu parte di me. Il mio volto è ormai pieno di fili che si intrecciano fra la mia pelle bianca, facendo disegni strani sul mio viso. E tra i miei capelli posso dire cosa è la felicità e cosa è l'amore. Compagna di viaggio, Ormai ti posso solo chiamare amica, confidente. Riconosco il tuo sorriso quando è veramente felice. Cara, perché tu sei ciò che io vedo allo specchio. Un'altra me stessa. C'è un'altra me stessa. C'è un'altra me stessa.